I, oh, why can't I... Sembra in procinto di sparare una cannonata di poppa. Andiamo, andiamo! Coraggio, coraggio! Coraggio, coraggio, coraggio! Avete mai la sensazione che stia accadendo qualcosa di veramente brutto? È bellissimo! Che cosa fa? Siete pazzi? Avete interferito nell'ordine naturale La realtà si sta disintegrando Che ne sarà di noi? Non lo so Ma ti terrò stretto a me Non ti lascerò mai più Ti voglio bene Tenebra me